Albanese giura fedeltà a re d'Italia ed Albania, imperatore d'Etiopia, nel vasto piazzale interno della caserma del secondo Granatieri a Santa Croce in Gerusalemme, alla presenza del sottosegretario alla guerra, generale Pariani. Giuro di essere fedele al re, ai tuoi reali successori. Il giuramento degli albanesi è pronunciato in italiano. Grazie.